Ci siamo. Ci siamo. Vediamo un po' chi sarà il primo ad arrivare. Ciao Fact the Bag. Gen 4 sede, da 30 secondi. Madonna. Nessuno che si palesa a parte Feg, però. Dai ragazzi, su. Fatevi vedere. Ciao Andrea. Dai, già siamo in 5. Si comincia bene. Oggi si comincia molto molto bene, dai. Pure un mi piace che non guasta mai. Sì, però regali, 5 persone non posso scrivere in 2, eh. Dai, su, ve voglio attivi oggi. Oggi ve voglio attivi, dai. 6 persone, dai, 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 dai. Ciao Paolo, sempre Forza Cagliari, sempre. 9 persone, madonna, raga. Sono contento di non essere l'unico che non c'ha un cazzo da fa. Infatti, appena ho detto, sono diventate 7. Allora, raga, come state? Tutto a posto? Tutto bene? Ma mi sentite? Perché mi sta per dubbio. Tutto ok. Ok, allora sei risposto ordine e mi senti, perfetto. Ciao Alessio. Forte e chiaro. Ciao Carmen. Fatemi mettere bene il microfono. Però non mi piace che c'è tutta sta piega qua. Così. Ok. Sì, sì, Cristiano, ho iniziato veramente da pochissimo, tranquillo, oggi è tempo. Ciao Nico, ciao bello. Oggi ho iniziato oggi ho iniziato da poco. Stavolta sei arrivato che ho iniziato veramente da pochissimo. Stiamo adesso a 3 minuti di live, quindi non ti sei perso assolutamente niente. Buongiorno Zares. Ciao Angela. Buon pomeriggio a tutti ragazzi e ragazze. Allora, come state? Tutto a posto? Tutto bene? Fatemi sapere perché l'importante è che voi siate bene. Perché finché si sta bene, non fa una piega. Tutto a posto, tutto a posto. Qualche problemino, ma nulla di trascendentale, diciamo. Problemi di vita quotidiana. Ok. Domenica allo stadio è stato bellissimo. Fortunatamente ti hanno regalato, anzi, Ninja ti ha regalato un gol. Mamma mia. Mamma mia, spettacolare quel gol. Meglio di così non possiamo cercare altro. Grazie mille, Carmen. Sempre Forza Cagliari. Assolutamente. Al gol di Racia ho urlato come un matto, avevo quasi perso la voce. Ed è giusto, assolutamente. Vorrei salutare Andrea che ha dei problemi da sistemare. Ma io sinceramente non so che problemi abbia, penso che siano più che altro problemi riguardanti gli orari di lavoro, perché purtroppo
da quello che so adesso fa 2 lavori e non ha molto tempo. Quindi è per quello che è un po' assente sulla piattaforma, perché in privato a noi della Castello Screw non ha detto niente. Ho letto il suo post sulla scheda community, però penso che si riferisca agli orari di lavoro. Non credo ci siano dei problemi gravi, o meglio, spero. È stato uno spettacolo, assolutamente sì. Assolutamente sì. Mi immagino che può essere stato vederlo dal vivo quel gol. Che bordata che ha tirato. Spettacolare. Che Cagliari, è già Angela, un Cagliari veramente fantastico. Lo vedessi il gol di Zola in Cagliari Juve 1-1? Se sì, cosa facesti? Allora, Cagliari Juve 1-1 fu la partita che mi fece capire che ero un tifoso del Cagliari, perché comunque ero piccolo, a tratti dicevo di essere della Roma, a tratti dicevo di essere della Lazio, comunque andavo un po' dove tirava il vento più o meno. E invece con quella partita capii definitivamente che ero del Cagliari. Stavo qui accanto a casa di mio zio, che anche lui è del Cagliari, tra l'altro che è sposato con mia zia che è torinese juventina, e stavamo guardando la partita e al gol di Zola ho cominciato ad urlare come un matto, nonostante avessi veramente pochi anni, perché calcolando che era il 2004-2005, sono del 96, c'avevo 8-9 anni, però ho esultato come un matto. È stata una buona partita, ma sono convinto che si può fare meglio. Beh, diciamo che anche l'avversario era molto abbordabile, Paolo, perché comunque la SPAL, con tutto rispetto, non è che sia tutto sto big team proprio. Ciao Simo, oggi sei carico? Oggi sì, dai. Io sono sempre carico quando si tratta di fare le live. Ciao gatto Silvestro, onorato di avere un personaggio dei Looney Tunes. Che ne pensi del fatto che il Cagliari vince sempre con meno possesso palla degli avversari? Sinceramente questo era un dato a cui non avevo mai fatto caso, lo sai? Secondo me sta a significare essere cinici. Proprio un segno di cinicità. Vuol dire che quelle poche volte che abbiamo il pallone tra i piedi riusciamo ad insaccarlo. Ed è una buona cosa, una buonissima cosa. Certo, mi sarebbe piaciuto vedere partite in cui il Cagliari, oltre ad avere meno possesso palla, avesse chiuso la partita definitivamente, tipo il Verona. Però non si può voler sempre tutto, dai. Qualche piccola defiance ci può stare nell'arco di 38 giornate. Oggi la guardi Manchester City-Atalanta su Canale 5? Vabbè, la guardo direttamente su Sky, che me la guarda a fa su Canale 5. Comunque non lo so, penso di sì. Gli butto un occhio, non me la guarderò per 90 minuti, però un occhio ce lo butto volentieri. Mi si è fermato il respiro, ho visto un video che ha fatto lo stesso gol alla Juve, non è vero ciò che dicono, se lo rifà non ci riesce. Ma quale gol? Quello di Zola? Grande Faragò, bellissimo rientro e azione costruita da manuale. Io sinceramente l'ho vista negli highlights il gol di Faragò e più che altro sono contento per la persona, perché se lo meritava tanto. Mi ha ricordato tantissimo e tra l'altro faccio anche un in bocca al lupo pubblico per De Sena, purtroppo vittima di un altro bruttissimo infortunio. E mi ha ricordato un po' il ritorno di De Sena. Certo, non ha fatto doppietta, perché non ha fatto doppietta Faragò, però comunque è riuscito a trovare il gol il giorno in cui è ritornato. E so contento per lui, so contento per lui. Azione casuale più che altro, sì, che poi alla fine si è ritrovato il pallone fra i piedi e è riuscito in calla, però meglio così.
Te la sei fatta la colazione? Non me la sono fatta, ma lo sai perché? Perché ho scoperto che YouTube praticamente è come se ti desse uno stipendio, quindi i soldi te li accredita dal 10 al 15, quindi quello che io ho guadagnato in questo mese lo prenderò a novembre, il che ci sta anche bene perché più o meno si aggira intorno alla data del mio compleanno, però non me la sono potuta godere per adesso e non so per quanto non me la potrò godere perché comunque ho pure dei problemi che per quanto riguarda la carta che me l'hanno bloccata, mo me la devo rifare, tutto un casino strano, mi hanno bloccato la carta senza un valido motivo, però vabbè. Facilmente risolvibile, nulla di così cattivo. Nainggolan mi ha fatto sentire male, a chi lo dici? A chi lo dici? Mamma mia, mamma mia, quanto ho goduto, ha fatto quel gol che... Mamma, che spettacolo. Stanchiamo gli avversari, quello è vero. Diciamo che con la spalla è stato pure molto più facile, ripeto, la spalla comunque non è tutto sto granché. No, quello di... Ah, ok, ok, Carmen. Ok. Comunque secondo me, non so chi se lo ricorda, ma il gol più bello di Nainggolan non è questo fatto col Cagliari, ma è quello che fece in un Samp Cagliari. Non mi ricordo il risultato, fece un gol che di spettacolare è di poco. Mi è rimasto impresso qui. Andatevelo a cercare su YouTube. Gol Nainggolan Sampdoria Cagliari. Fece un gol della Madonna. Comunque la forza di questo Cagliari è che con 2 o 3 passaggi si trova in porta, fortissimo in contropiede. E la chiave di questo è Nandez, senza ombra di dubbio. Cioè, è incredibile quando, cioè, vedi Nandez più o meno a centrocampo, sbatti gli occhi e sta già nella tre quarti avversaria. Cioè, c'ha uno scatto nel breve termine che è mostruoso. Però ricordiamo anche il gol di Joao Pedro, sempre Cagliari Spal 2-0 un paio di anni fa. Era Spal Cagliari però, eh. Bellissimo anche quello, ma non se l'è cagato nessuno, non è vero. Io me lo so cagato quel gol. Me lo so cagato. No, no, è stato un bellissimo gol, anche perché fece un tiro a giro spettacolare. Veramente bello. Bellissimo, bellissimo gol. Uno dei gol più belli di quell'annata. Che se non mi sbaglio in quella partita segnò il primo gol in Serie A Barella. Vedere Nandez giocare dal vivo è stato uno spettacolo. A chi lo dici? A chi lo dici? Mamma mia. Io avevo un istinto di fare invasione di campo per andare a abbracciare quando lo sono andato a vedere che te manco te immagini, Gri. Mamma mia. Oh, io mi sono proprio innamorato di Nandez. Dal primo momento che ho scoperto che è stato accostato al Cagliari, pure se non lo conoscevo, mi è scattata una scintilla dentro. È stato proprio amore a prima vista. Spal Cagliari 2-0, il Barella Joao Pedro. Allora, ogni tanto la memoria non fa brutti scherzi, allora. Domenica Nandez ha bruciato a tutti, si è dribblato mezza difesa, ma chi è che non brucia Nandez? Mo parliamoci chiaro. Chi è che non brucia Nandez? Giocatore fenomenale, veramente giocatore fenomenale. Fantastico, fantastico. E il Napoli la chiami abbordabile come squadra? Ma col Napoli sinceramente è stato un altro tipo di partita però, Carmen, nel senso che lì non è che li abbiamo stancati, lì ci siamo proprio tirati tutti completamente indietro e abbiamo fatto fare a Napoli quello che voleva. Però io ripeto anche quello che ho detto nel mio video del giorno dopo contro il Napoli. Io sinceramente non ho mai avuto la sensazione che il Napoli potesse fare gol.
Nel senso, quando andava avanti il Napoli, io non ci ho mai avuto la sensazione o il brivido di dire, oddio, mo ci fanno gol. Non lo so perché, cioè, stavamo a giocare contro il Napoli, mi dovevo cagare sotto ogni azione che facevano perché ci sono andati molte volte vicino. Però non ce l'ho mai avuto quel brivido di paura. E, più che stancarli, si sono stancati loro da soli perché noi non abbiamo fatto granché in quella partita. Mi è piaciuto anche Cica e io le valutazioni sui singoli non le posso dare perché avendo visto i primi 20 minuti non mi pare nemmeno caso di valutare i singoli. Nandez è un furetto, esatto, esatto. Poi si sa che i giocatori bassi vanno più veloce, ma sono anche più stabili, avendo proprio per fisionomia il baricentro basso, è difficile buttarli giù paradossalmente. Sono molto molto più agili. Proprio per una questione di fisica. Di Super Olsen ne vogliamo parlare? Penso che sia inutile fare discorsi su Olsen perché le parole vanno al vento quando vedi come gioca in porta. Cioè, puoi usare tutti gli aggettivi che te pare, basta guardarlo quando gioca. Parla lui con i fatti. Parla veramente lui con i fatti. Ripeto, io pensavo che avessimo preso uno dei portieri più scarsi del campionato e invece abbiamo preso uno dei portieri migliori del campionato. E pensate che ci abbiamo infortunato un altro tra i migliori portieri del campionato. Cioè, due portieri buoni nel Cagliari non si vedono da non si sa quanto, e invece noi adesso ce ne abbiamo due buoni. Tanto non so perché lagga. Grande Olsen finalmente un portiere, esatto. Io vedo meno sbavature rispetto a prima in ogni reparto, c'è più concretezza e identità di squadra. Ma secondo me l'identità ancora deve arrivare, perché per adesso più che identità ci sono singolarità. Certo, piano piano stiamo mettendo i mattoncini, però ancora deve arrivare secondo me un'identità. Ehm, Olsen non è affatto pulito tecnicamente, fidatevi che le gare le farà perché quasi ad ogni partita ne accenna una, stateci attenti. Lo sai, Adriano, non è il tanto che accenna a delle cazzate. Io l'unico difetto che riesco a trovare a Olsen, l'ho anche detto, è il fatto che non blocchi un pallone manco a pagarlo. Quello sì, sono totalmente d'accordo perché raramente blocca i palloni, li manda quasi tutti in calcio d'angolo, li respinge. Esatto, è molto molto sporco, ok? E da una parte questo è un grande lato negativo perché vai a concedere gioco forza a delle occasioni agli avversari che potresti non concedere. Su quello siamo d'accordo. Però sul fare le cazzate sono un po' meno d'accordo. Diciamo che è un approccio diverso, mettiamola così. Parlo di tecnica proprio nel ruolo del portiere, senza tenere conto dei piedi. Ma io infatti non è che tengo conto dei piedi, il portiere non è che deve saper fare tantissimo coi piedi, basta che sa passare e crossare. Quello deve saper fare il portiere coi piedi. Per il resto deve giocare per il 99,9% della partita con le mani. E l'importante è che sappia usare quelle. Li abbiamo mandati in crisi tanto che sbagliavano. Ma può essere pure, però secondo me non è che li abbiamo mandati in crisi, è che loro si sono innervositi del fatto che non riuscivano a concretizzare tutte le occasioni che ci avevano. Olsen deve tenere la palla, gli scappa sempre, lì ci mette in pericolo. Ma infatti è quello che dico.
Ciao Albi, ciao bello. Devi imparare a bloccare i palloni perché per il resto è un portiere ottimo per la Serie A. Ha solo questo piccolo problemino del non saper bloccare i palloni e respingerli tutti. Che ripeto, gioco forza, concedi così le occasioni agli avversari quando puoi evitarlo. Quello è l'unico problema. Cragno non si discute, ma Olsen sta facendo molto bene. Poi se le cazzate le farà. Ovviamente, per adesso non mi sento di dare contro a Olsen perché è letteralmente impossibile. Posso annoverare l'unico difetto che riesco a vedere, che è quello appunto del non saper bloccare un pallone, però continuo a ritenere Cragno superiore a Olsen anche per una questione di età. Di che si parla? Come sempre del più e del meno, Albi. Io a domanda rispondo, non c'è un argomento fisso. Ciao Music, ciao bello. Infatti stavo a pensare pure di trovare un nome a ste serie di live, perché col fatto che comunque le porto spesso io vorrei trovare un nome, tipo serie da portare sul canale, no? Mi devo far venire in mente un nome. Olsen sta facendo bene, però appena torna Cragno arrivederci e grazie. Vedremo, vedremo. Sono curioso di vedere come andrà a finire. Dai che ci ha parato il culo tante volte, ragazzi. Non facciamo gli schizzinosi. No, no, ma quello per carità, eh. Per carità, nessuno lo mette in dubbio, però bisogna anche palesare quelli che sono dei, secondo me, degli evidenti limiti, diciamo. Non sono d'accordo su Olsen. Quando tirano botte ravvicinate non può rischiare la presa, è follia. Pensare che stia sbagliando qualcosa. Ma io non parlo di quello, Dario, non parlo delle botte tirate a 2 metri di distanza. È ovvio che lì non la puoi bloccare, però molte volte quando potrebbe bloccare il pallone tende a rinviarlo. E ripeto, ci può stare, però può essere controproducente perché, ripeto, puoi andare a creare delle occasioni per gli avversari che possono sfruttare, capito? È quello il senso. Anche perché in prestito e avendo due portieri titolari di alto livello è abbastanza inutile. Questo prestito secco è stata la migliore delle opzioni. Ah, quello sicuramente. Quello sicuramente. I sai cori degli Sconvols? Pochi, molto pochi, però alcuni li so. Io lo prenderei a titolo definitivo e io più che altro prima di prenderlo a titolo definitivo ci penserei su 100 volte, ricordando che c'è Cragno e secondo me ha la priorità. Ehm, Ciao, scusa, ma che fine ha fatto Andrea Mereu? Non si hanno più sue notizie. Scusa se chiedo a te. Semplicemente Andrea credo che abbia dei problemi per quanto riguarda il lavoro, perché col fatto che adesso ha due lavori riesce ad avere sempre meno tempo purtroppo per vedere le partite del Cagliari e fare i video. Giustamente in questi casi YouTube passa in secondo piano e quindi credo che si stia dedicando molto di più alla sua vita privata piuttosto che a YouTube. Credo sia semplicemente questo, ma penso che sia anche giusto, ovviamente. Cranio è indiscutibile, numero uno, assolutamente. Di niente, Gabriele. La sua specialità è parare colpi di testa ravvicinati che fanno impallidire le punte avversarie. Ma la sua specialità deve essere parare, punto, a prescindere da quale sia la conclusione. Si sa quando tornerà Pavoletti? Pavoletti credo rientri l'anno prossimo. Sono abbastanza sicuro che rientri tipo verso marzo-aprile.
Simeone ti sta piacendo o ti sta deludendo? Diciamo che Simeone sta facendo la sensazione, cioè sta facendo la sensazione, sta facendo la stagione che pensavo facesse, nel senso qualche gol lo fa, poi rimane un po' silenzioso e poi ricomincia. Per adesso sta nella fase in cui è un po' nell'anonimato, però è una fase calante che secondo me ci può stare tranquillamente. Diciamo non mi sta né entusiasmando e né deludendo. Cranio si può cedere per rinforzare la rosa con Messi? È fatto con come si è fatto con la cessione di Barella quest'estate? Ma sinceramente non so quanto conviene cederlo Cragno, eh. A marzo circa, Pavo, ok, a marzo. Il Ciolito domenica non era al top. Io non l'ho visto, quindi, cioè, ha fatto lui l'assist per fare quello sì, però. Faragò o cacciatore, meglio spingere o coprire, ma sinceramente come terzino destro, nessuno dei due. Come terzino destro io punterei tutto su Pinna. Perché sì, Faragò ok, è ritornato dall'infortunio, ha fatto gol, ha giocato come terzino, tutto quello che vi pare, ma non è il suo ruolo, continuerò a ripeterlo. Secondo me deve giocare nel suo ruolo naturale, che sarebbe la mezzala o l'esterno a destra di centrocampo. Il problema è che in che ruolo c'è Nandez e come fai a togliere Nandez? È un problema. Quale sai di Goro? E mo non mi metto a dirli tutti. Ti posso dire che qualcuno. Vatti a vedere il video che ho fatto allo stadio, così senti pure quali cori so, perché adesso non mi vengono in mente. Però un paio ne so. Cranio non si tocca assolutamente. Se dovessimo cedere Cranio vanno bene tutte, ma tranne alla Juventus e alla Roma, esattamente. Cranio non si può discutere, forse il miglior portiere italiano e oltretutto nel progetto Cagliari da tantissimi anni. Il posto è suo, non è che il primo che passa gli prende il posto. Assolutamente d'accordo. Con la cessione di un portiere non ci fai tanti soldi, per Barella era una questione diversa. Ovviamente vale tantissimo anche il ruolo. Se siamo a parlare di Alisson, sarei io il primo a dirlo, però stiamo comunque a parlare di Cragno, che certo in prospettiva può diventare un grandissimo portiere e sono d'accordo con Albi con Adriano, scusa, no, con Albi, dicendo che secondo me è il portiere italiano attualmente più forte, ok? E che in prospettiva può diventare migliori di quelli che ci sono adesso. Però bisogna dargli tempo per lavorare e Cagliari è la piazza perfetta. Pisacane quest'anno mi sta piacendo tanto. Purtroppo qualche cappellata l'ha fatta Pisacane, però ripeto, io giocherei sempre con 11 Pisacane in campo. Io metterei Faragò così come Sarri ha messo Quadrato al posto di difensori di ruolo, ma lì lo fai per scelta tecnica. Lì lo fai per scelta tecnica. Prego Mauro. Abbiamo un centrocampo e un Ceppielli certe volte ci sbroglia la matassa. Io però più che altro punterei a prendere un difensore centrale degno, perché non mi convincono pienamente Ceppitelli e Pisacane. Punterei a prendere qualcuno de bello solido. Meglio il gol di Ninja o quello di Calderoni del Lecce? Ninja tutta la vita. Simone è un po' egoista, può anche passarla come in quelle occasioni con João Pedro libero. Non me la ricordo quell'occasione, però ci può stare, dai. Dove vivi? A Roma? Cioè, sono romano proprio. Ma comunque Simeone tutto sommato mi piace. Beh, Simeone è un bel giocatore, secondo me. Se lo metti nelle condizioni di fare bene, poi è tanta roba. Non ci fai tanti soldi. Cranio sul mercato vale 20 milioni. Sì, ma calcola anche che con 20 milioni del mercato attuale tu non è che ci compri tutto sto granché.
Sì, ok, con 20 milioni ci siamo presi Nandez praticamente, però ci prendi un giocatore solo con 20 milioni, capito? E poi a trovare un altro portiere come Cragno non è che è così facile. Sì, prende Olsen, ti torna Vicario, però secondo me non sono Cragno, è quello il problema. Non esiste cedere Cragno ora che stiamo bene in classifica. Vabbè, quello dipende, so argomenti che si possono fare soltanto nel mercato invernale. Adesso non si parla comunque di una sua cessione, anche se se ne è parlato quest'estate, però adesso non ne vale nemmeno la pena parlarne. 20 milioni manco ci volevano dare col Napoli. E poi che ci fai con 20 milioni? Un altro portiere decente mica te lo regalano, esatto. O sei tu fortunato che Vicario diventa un gran portiere, oppure secondo me uno come Cragno è difficile che lo vai a ritrovare. Sei mai andato alla Sardegna Arena? In che settore? Non sono mai andato alla Sardegna Arena, essendo che non sono mai andato in Sardegna, purtroppo. Forse, ok, hai risposto te praticamente, Adrià, grazie. Io mi ricordo quell'occasione in cui Simeone non ha passato il pallone perché ha detto passa a poca può. Non ho capito l'ultima parte, Albi. Lì davanti a gennaio credo serva un ridocchino. Simeone è l'unico affidabile di ruolo. Ciò è adattato a far la punta. Cherry al momento non riesce a sbloccarsi e il ragazzo è un'incognita. Assolutamente d'accordo. Però credo che questo sia, cioè, non serve al ridocchino per quello che voleva fare il Cagliari, perché Simeone è stato preso per fare la seconda punta da affiancare a Pavoletti con Joao Pedro che torna a fare il suo ruolo naturale che è quello di trequartista. Ah, ok, Albi, ok. Quindi tecnicamente non servirebbe un ridocchino. Purtroppo c'è stato l'infortunio di Pavoletti che ha incasinato un po' il tutto. Ci sono momenti no per tutti, capitano, eh, o il capitano, no, penso sia per il capitano. Ma il capitano non si discute. Tra l'altro non so per quale assurdo motivo, cioè è bellissima sta cosa, è arrivata adesso la notifica che è finita la partita tra Cagliari e Spal. 2-0. Stanno proprio partita terminata adesso, bellissima sta cosa. Molto molto simpatica. Cherry si sblocca se va all'Olbia e non è nemmeno detto. E non è nemmeno detto. Ciao Ale, ciao bello. Cutrone ambiente Cagliari avrebbe fatto benissimo, però con i se e con i ma non si fa la storia. Sarebbe la ciliegina. Non so quanto avrebbe potuto fare a Cagliari. Cherry lo cederei. Ma chi te lo compra? Quella è la domanda. Maranno sta cambiando, secondo te nelle interviste sembra più ambizioso, può riuscirci, ma non è il fatto di sembrare un qualcosa nelle interviste, ok? L'importante è che lui sappia spronare bene i ragazzi, perché il Cagliari ha bisogno di una mentalità, oltre che di un'identità. E la mentalità l'anno scorso non c'era, perché se vincevi poi dovevi arretrare perché col cazzo che la partita la chiudevi e quindi dovevi stare attento in difesa, perché lui si cagava sotto. Ogni tanto sta cosa si continua a vedere nell'attuale stagione, quindi può sembrare più o meno ambizioso nelle interviste, può sembrare più o meno spigliato, può sembrare quello che ve pare nelle interviste. L'importante è che tiri fuori i coglioni dentro lo spogliatoio, perché io sinceramente le ho sempre odiate le interviste
pre-partita, post partita, perché non dicono niente, non dicono niente di un allenatore, non dicono niente di quello che vuole fare, sono delle cose pro formula, dove si ripetono semplicemente delle frasi fatte, e quindi l'importante è che se veramente pare sia diventato così ambizioso, lo dimostri nello spogliatoio e non davanti alle telecamere. L'importante è quello. Anche a me era arrivata la notifica ora, non si sa per quale assurdo motivo. Posso essere d'accordo con te, Miro, ma se Pavoletti rientrasse ad inizio anno, contando però che se ne riparla per aprile o maggio, ne converrai anche tu che qualcuno si dovrebbe prendere. Ma qualcuno si dovrebbe prendere come sostituto, non come giocatore primario, cioè come giocatore titolare. Come sostituto, sì, però chi vai a prendere come sostituto? Io l'unico che prenderei è Ciano. Io c'ho sta fissa di Ciano che lo amo alla follia, perché potrebbe essere utile. Dopo il dopo il gol di Calderoni mi è preso sonno alle 5 di notte. Vai, io ci vado spesso e sono in Puglia, ne vale la pena. Lo so che ne vale la pena, però costa tanto. Che ti aspetti da Torino-Cagliari? Mi aspetto una buona prestazione, nulla di più e nulla di meno. Ti sta simpatico il Torino di adesso? Non riesco a decifrarlo bene, il Torino di adesso. Squadra troppo discontinua. La stavano giocando di nuovo, stanno a fare ripetizione. Hanno mischiato le squadre. Quest'anno c'è gente con esperienza, ragazzi con le palle, sanno come affrontare queste situazioni. Lo spero, lo spero. Nel calcio non devi sembrare, devi essere. Assolutamente, assolutamente d'accordo. Mandzukic, e come io paghi ingaggio a Mandzukic? Mica costa poco. Quanto prende di ingaggio Mandzukic a Juve? Prenderà 4-5 milioni. Chi glielo dà? Stile Raja. Ma il Cagliari non può spendere tutti sti milioni per ingaggio solo. Per carità, prendi un giocatore della Madonna, non lo metto in dubbio. Però poi se non ti qualifichi per l'Europa, che fai? Il Torino sta in un momento di forma imbarazzante, attenti a non far risuscitare i morti, e a me è quello che mi preoccupa. Preferisci allenatori più offensivi e spregiudicati o difensivisti e catenacciari assolutamente più offensivi e spregiudicati? Diciamo come ragionamento sono un po' alla Zeman, sono un po' zemaniano io. C'ha un ottimo prospetto, ovvio che non si dovrebbe prendere un titolarissimo a parere mio, andrebbe bene un goleatore anche della Serie B che sappia stare al suo posto, ma se è chiamato in causa sappia il suo. E facendo questo ragionamento a me verrebbe in mente un nome che non so se gioca ancora, che è Paulinho, che tra l'altro ci segnò pure in un Cagliari Livorno che fece un gol della Madonna, non so se era lui o un altro. Poi pensando a questi nomi ci sarebbe, ma quella è veramente una scommessa, ci sarebbe Marconi del Pisa che gli era presa a Sciabarabba e ha segnato come un porco in Serie B. Ci sarebbe Scamacca che comunque è attaccante titolare nell'Under 21, che gioca attualmente all'Ascoli. Se no chi altro c'è? Ce ne stanno un po' dei giocatori, però ripeto, sì, non devono essere titolari. Prende 5 milioni e mezzo. E chi gli dà? E chi gli dà 5 milioni e mezzo? Costa troppo. Prende veramente troppo.
Ciao Pietro, ciao bello, ma te pare che te scusi per ritardo? Ma va. Tutto a posto, te? Paloschi conosce Maran, sarebbe un'opzione. Sinceramente a me Paloschi non è mai piaciuto. Tra l'altro io mi ricordo che ero ragazzino, il primo gol in Serie A di Paloschi che, se non mi sbaglio, entrò in un Milan-Siena, sostituendo non mi ricordo chi, e dopo tipo 20 secondi fece il suo primo gol in Serie A, ancora me lo ricordo, giocava nel Milan, esordì col Milan. Come la vedi Salisburgo-Napoli? Sinceramente non mi interessa tanto le Champions League. Spero che vinciate voi, ma perché mi sta sul cazzo da morire il Salisburgo. Quindi. Dobbiamo assolutamente vincere a Torino se vogliamo sperare di andare in Europa e io penso ci si possa riuscire. La palla è rotonda, quindi tutto è possibile nel calcio. Però è tosta, è tosta. Come lo vedi Ibra al Cagliari? Un sogno, un sogno. Come la vedi Spal Napoli? Vincete sicuro. Paulinho fino a 2 anni fa era qualcosa in B con l'Empoli. Ma Paulinho è un giocatore che a me è sempre piaciuto. Tanta roba. La sparo grossa, potete arrivare sopra Roma, Lazio e Milan? Visto che la Roma ha anche i magazzinieri infortunati, la Lazio ha altalenante al massimo e il Milan non commento nemmeno. Guarda, io nel mio pronostico della classifica finale della Serie A ho messo il Cagliari al sesto posto e la Roma al quinto. E sotto il Cagliari ho messo sia Lazio che Milan. Ripeto, stiamo comunque alle prime 8 giornate, quindi è presto, molto presto per fare dei giudizi complessivi. A me onestamente ha sempre appassionato Barbo, mi è dispiaciuto vederlo andare via dopo poche partite con Rastelli alle guida, era poco intelligente tatticamente ma potenzialmente era fortissimo. Ma Barbo era semplicemente veloce, a parte la velocità non aveva nulla Barbo. La partita di domenica con il Torino la vedo a rischio, il Toro è strano, ha perso domenica a Udine, ma per questo a me il Toro preoccupa, perché è molto altalenante. Segnano solo i centrocampisti, è un problema? Finché segnano no. Mi dispiace per il Napoli, ma io spero che vince il Salisburgo e spero che passino Salisburgo e Napoli. Vabbè, ovviamente tu sei simpatizzante Salisburgo. Io vedrei bene anche Simi. Anche Simi. Anche Simi non sarebbe male. Perché fate tutti questi nomi che non verranno mai, non siamo Real Madrid? Vabbè, giusto per fantasticare un pochetto, Albi. Ora che mi ricordo bene, penso che Paulinho giochi nella Cremonese. Giocava nella Cremonese, ne so sicuro, però non so se c'è ancora, perché comunque adesso la Cremonese c'ha Soddimo. Mi pare che sia lui l'attaccante titolare. Sto rivalutando l'Udinese, prima che mi stava sulle balle, ora poverino un pochino mi piace. Tra l'altro ridendo e scherzando l'Udinese c'ha la miglior difesa del campionato. Gorkuf. Gorkuf. Aspetta, tu dici quello che giocava nel Milan? Che faceva altamente cagare? Che poi è andato al Bordeaux? Era uno girato in estate. Allora non conosco. Ciao Ince, ciao bello. E Joao come lo vedi? Lo vedo in palla. Lo vedo molto in palla e sono contento di questo. Il Torino ha perso contro Lecce, Sampdoria, Parma e Udinese e ha battuto Atalanta e Milan e pareggiato con Napoli, una squadra senza senso. Già che ha perso contro la Samp è tutto dire, specialmente con la Samp di Di Francesco. Ma cosa ci manca per essere l'Atalanta? Ragazzi, stiamo all'8ª giornata. Prima di fare commenti del genere, almeno aspettiamo che finisca il campionato. Perché potremmo essere la nuova Atalanta, magari. Come potremmo non esserlo, eh? Ripeto.
Staremo a vedere alla fine del campionato. Un altro attaccante oltre a Simi che vedrei bene in ottica Cagliari, sempre ex Crotone, è Falcinelli. A me sinceramente non è mai piaciuto Falcinelli. Come andrà per il Napoli domani contro il Salisburgo? Spero che vinciate. Possiamo prendere uno stile Babacar. Perché no? Perché odi il Salisburgo? Come faccio a spiegartelo? Non è che odio il Salisburgo, odio il nome che c'è prima di Salisburgo. Ecco il motivo per cui odio quella squadra, come lo stesso motivo per cui odio se lo stavo a dire, New York, come lo stesso motivo per cui odio il Lipsia. Quello è il motivo per cui odio queste tre squadre. Perché questi qua non ci dovrebbero avere un cazzo a che spartire col calcio, ma proprio niente, zero. Hanno rastellato una società calcistica, l'hanno privata di tutta la storia. Lo schifo, lo schifo. A me il calcio aziendalista non è mai piaciuto. Ok che ci sta che ormai il calcio moderno è 100% aziendalista, ma così mi fa veramente schifo. Cioè, arriva a mettere il nome di un marchio dentro la squadra di calcio fa veramente schifo. Fa veramente schifo. Domani in Salisburgo-Napoli prevedo un partitone di Haaland. Sta facendo bene Haaland. Sinceramente per completare il reparto attaccanti a me basterebbe richiamare Despotov dal prestito. Tra l'altro Despotov è andato allo Sturm Graz, ex squadra di Ligo Giannis, di cui oggi è il compleanno. Il Salisburgo ci sta anche prendendo in giro con la foto del toro che mangia Pulcinella con gli spaghetti. Che poi fosse il vero e proprio, cioè fosse l'animale vero e proprio del Salisburgo, il toro. No, è l'animale del marchio. Vedete perché mi stanno sul cazzo? Come fa a statte simpatico il Salisburgo, Cri? Come fa? C'ho un odio verso queste squadre io delle dimensioni bibliche, veramente. Aspettate un attimo, eccomi. Pure il Napoli è una squadra troppo strana, batte il Liverpool e pareggia col Genk. Come si fa? Vabbè, può capitare, eh. Napoli batte il Liverpool ma perde col Cagliari. Quindi anche l'Ipsia non ti sta tanto simpatico. Esattamente, esattamente. Odio sia l'Ipsia che il Salisburgo che New York. E qualsiasi altra squadra abbia quel nome prima del nome della squadra vero e proprio. A me non mi sta simpatico, prende in giro a chiunque. A chiunque squadra forte giocherà contro la Folla del Toro mangia qualcosa di quella squadra. Vabbè, ripeto, è inutile poi parlare di queste cose. Mi stanno proprio sul cazzo. Per carità, lo sfottò così ci sta pure, però boh. Sarà che fatto da loro mi va automaticamente sul cazzo. Allora Cagliari superiore al Liverpool, chiedete scusa a Maran. Non so spiegarti, mi piace tantissimo il Salisburgo da anni. Non so come fate, giuro, a me mi sta veramente sui coglioni, ma a livelli indefinibili proprio. L'anno scorso ci fu in Europa League il super derby della Latina, Lipsia Salisburgo, mamma mia, tifavo per l'arbitro io in quella partita. Tifavo per l'arbitro.
Quelle classiche partite in cui tifi per l'arbitro. Che schifezza. Che schifezza. Infatti, parlando di squadre straniere, il Salisburgo è la mia preferita. E me l'hai detto. Cherry sarebbe bene mandarlo in prestito a gennaio. Ma chi so via? Chi so via, Cherry? Se il Cagliari venisse acquistato da un miliardario e cambiasse nome, lo faresti lo stesso? Ti farei la maglia, ma non supporterei per niente la società. A parte che un conto è essere acquistato da un miliardario e un conto è essere acquistato da una multinazionale, che è diverso, ok? Se venisse acquistato da un miliardario, a me l'importante è che tratti con rispetto Cagliari e tutto l'ambiente. Se venisse acquistato da una multinazionale, lì mi ci roderebbe molto il culo, ma tanto, ma tantissimo. Aspettare un attimo, ragazzi, che mi stanno chiamando, chiamata di lavoro. Eccomi, ragazzi. Perugia? Peccerri? Se lo vogliono. Domenica giocherà Pipo Iannis? Spero di no. Spero vivamente di no. Cherry a 9 milioni secondo me è una plusvalenza fittizia. In che senso plusvalenza fittizia? Regà, già Cherry a 2 milioni era troppo. Ne vale uno per puzza. Secondo me la Juve ce ne ha restituiti 5 con l'acquisto di Han. Probabile. Han è uno dei giocatori per cui mi c'è rotto il culo tanto che se n'è andato da Cagliari, perché ci puntavo veramente. Come vivi gli ultimi minuti di una partita del Cagliari con il risultato ancora in bilico, con un'ansia tremenda, che il tempo pare che si rallenta, che un secondo pare che so 10 minuti, un'ansia atroce. Io spero che vinca il mio Napoli, a me sarebbe bene il pareggio, poi dopo questa partita il mio Napoli dovrà rigiocare di nuovo il Salisburgo in casa. E meno male che il Salisburgo fa cagare fuori, ma io spero che vincete tutte e due. Io spero che le vincete tutte e due. Sì, in effetti non è che ci sta più tanto da dire su Cherry, cioè, è uno scarparo, punto. Non c'è sta veramente niente da dire di più su Cherry. Io ho il terrore di subire gol ad ogni secondo e quando lo prendiamo sto depresso un giorno. Chissà se andando in Europa la Sardegna Arena potrà ricevere la deroga UEFA. Non credo. Sinceramente non credo.
Non credo, infatti spero che se ci andiamo sceglieranno Roma. Lo spero vivamente, mi faccio i debiti, pannacce, vi giuro. Cherry non avrà tanto spazio in questo Cagliari. Quello è poco ma sicuro. Ma Cherry non troverebbe spazio in tantissime squadre, quasi tutte. Che ne pensi di Rastelli? Un piagnone. Ricordi una partita decente di Cherry? No. Se arriverà in Europa giocheranno a Torino, ho letto stamattina. Che cazzo. Che palle. A me sta sul culo il Basilea senza neanche un motivo preciso. Che tra l'altro io simpatizzo. Cherry se ce lo cerca una squadra di B dobbiamo approfittarne per venderlo. Anche se a 3 milioni, perché comunque l'abbiamo pagato 10. Ho capito, ma ci fai una minusvalenza. Vabbè che, parliamoci chiaro, era già scritto che ci facevi una minusvalenza, perché nessuno ti dà 10 milioni per Cherry, nessuno. E già 3 milioni è difficile che te lo comprano. Però sicuramente deve andare via. Deve andare via. Ciao Diva, ciao bello. Tra l'altro t'ho cominciato, mi sono iscritto, eh. Mi sono iscritto. Visti i risultati della Roma ho deciso di rifare Race e il Cagliari. Scelta saggia, amico mio. Cherry farebbe panchina anche al Cosenza, ma Cherry farebbe panchina con tutte le squadre. E di che ci mancherebbe? Ma figurati, di che mi ringrazi? Partita decente di Cherry quando è entrata a Napoli ha fatto il compitino. Sì, ma partita è quando giochi almeno più di un tempo. Eh, quella non è una partita. Oh, Dani, buonasera. Ciao, bello. È da un botto che non venivi, oh. Io intanto, ragazzi, vi preannuncio ho preso a sbagliare che verso le 5 e mezza più o meno chiudo la live. Non voglio farla durare troppo sta botta, perché quella scorsa è durata quasi 3 ore. Bisogna necessariamente andare bene quest'anno, visti i vari obblighi di riscatto. Più si arriva in alto, più soldi si beccano, esatto. Trio d'attacco Cerri, Lico, Andreolli. E si va a visitare Gesù in persona. È lui che scende dopo le varie invocazioni, penso. Troppo lavoro, beato te. Te posso dire, beato te. Se vinciamo a Torino o pareggiamo si vola in Europa, non ci sono più cazzi. Ma ancora non è la 38esima giornata, Dani. Ancora non è la 38esima giornata. Si vola in zona Europa, quello sì. Però continuiamo ad andarci cauti.
Io comincio a risultare solo quando è finito il campionato. Non un giorno prima e non un giorno dopo. Mi sta sulle palle il Salisburgo quando ho visto le tue foto Vabbè, Vince, non te fa rodere il culo per queste cose, sono stronzate. Ci stanno altre cose per cui fassero del culo. Poi schiaffi a Bologna e Fiorentina. Vedremo. Come vedi il Genoa con Thiago Motta? Non lo so, non lo so perché comunque il Genoa c'ha una buona rosa. E non riesco a capire perché Andreazzoli abbia fatto male. Non riesco a capirlo. Non lo so. Non conosco Thiago Motta come allenatore, quindi non posso giudicare. Come la scorsa... No, la scorsa volta è durata veramente troppo. Un pareggio a Torino ed una vittoria in casa col Bologna ti cambia la mentalità di gruppo. L'altro giorno non riuscivo a prendere sonno e mi sono iscritto al tuo canale. Anche dal nick che non uso. Stiamo carburando, non c'è storia. Centrocampo top e seconda difesa dopo la Juve. Sì, ho capito, però ricordati che stiamo comunque all'8ª giornata, ok? E sta cosa può cambiare punto in bianco. Quindi aspettiamo la 38ª giornata per risultato. Lo so, ammiro, ma mi fa arrabbiare. Bisogna portare rispetto per le altre squadre. Ma quello è uno sfottò. Non è la prima volta che succede e non sarà l'ultima. Pensa alle prossime 5 partite del Milan contro la Roma, Lazio, Juve e Napoli. Calendario facile, mi dicono. Speriamo di non scivolare in zona di retrocessione. Grave, molto grave. Nove partite, non sono tre. No, a parte che sono 8 partite, la nona la dovremo giocare. Poi non cambia nulla perché tanto quello che conta è il risultato finale. Cioè, puoi far bene tutta la stagione, ok? Però se non ti qualifichi per l'Europa, tu hai toppato. Quindi, prima di dire certe cose, sinceramente, pensiamo per adesso a goderci giornata dopo giornata e a esultare dopo che è finito il campionato. Perché non dobbiamo nemmeno rischiare di montarci troppo la testa adesso. Sì, è bello l'entusiasmo, è bello vedere il Cagliari così in alto in classifica, ma è l'8ª giornata. Volente o nolente, è presto. Quindi aspettiamo. Ti ricordi dove stavamo l'anno scorso? Certo che me lo ricordo. Assolutamente. E chi se lo scorda? E vabbè, io ti dico che alla 38ª siamo sesti settimi. Col sesto posto è buonissimo perché comunque vai ai preliminari d'Europa League. Col settimo non ci fai un cazzo perché col settimo non ti qualifichi in Europa League. A meno che le due squadre che andranno a giocare la finale di Coppa Italia non sono già qualificate per un piazzamento europeo. Lì sì, però te le vedi culo. Hai visto le 3 parate di Meret con il Verona? Sinceramente no. Piedi per terra e testa bassa, esatto. Non ha senso pensare adesso all'Europa. Esatto, esatto. Adesso non c'è bisogno di pensare. Toto retrocessione quali? Secondo me una delle genovesi scende in B, le altre non saprei. Io ti dico Spal e le altre non saprei. Le altre non saprei. Mi va bene tenere il quinto posto. A chi lo dici, Carmen? Pure a me andrebbe più che bene.
Se dobbiamo parlare di mancanza di rispetto, ci sono stati anche tifosi di altre squadre italiane che ci hanno offeso in maniera pesante. Ripeto, Albi, non gli dobbiamo dar peso, perché se ci insultano vuol dire che ci hanno da rosicare. Evidentemente gli stiamo sul cazzo per un qualcosa. L'altro ieri ho fatto vittoria reale perché su Fortnite qualcuno è bot. Vabbè, l'importante è che hai vinto. Pensi che i posti Champions siano già decisi? Sì, assolutamente sì. Ciao Ale, ciao bello. Ciao Miro, sai qualcosa su Andrea Mereu che vuole chiudere il canale? Io non credo che Andrea voglia chiudere il canale. Non credo. Sinceramente casco un po' dalle nuvole. Non credo voglia chiudere il canale Andrea. Semplicemente ha degli impegni lavorativi. Però da qui a chiudere il canale, sinceramente, non credo. Ciao Nicola, ciao bello. Il mio compagno laziale ha detto che ci scavalcano domenica. Non credo proprio, sono fiduciosa che li allontaniamo. E speriamo, e speriamo. Però in effetti Andre non carica da un po'. E ripeto, ha comunque degli orari lavorativi che gli impediscono di stare ultimamente molto attaccato a YouTube. All'ultimo video che ha messo con la scritta Carico da zero si vola, a quello ho messo like. Grazie mille, Vince. Perché un noto romanista vi ha chiamato cori razzisti. Ma sinceramente a me di quello che scrive Blur non me ne frega un cazzo. Ripeto, se noi andiamo a dar conto a quello che dice Blur e gli diamo un peso, siamo lì noi i primi a sbagliare. Perché lui è quello che cerca. Grazie ai titoloni dei giornali legati all'ambiente Cagliari che dicevano che comunque questo aveva fatto un video in cui diceva tutte quelle cose, noi abbiamo dato quello che lui cercava. Io non l'ho visto il video di Blur, non ci tengo nemmeno a vederlo, ma non perché mi incazzo, perché io non è che mi incazzo, però non mi va di sta il gioco suo, semplicemente questo. Beh, ci sentiamo allenamento e Forza Cagliari, voglio vedere Mazzarri piangere. Va bene, Dani, alla prossima. Ciao bello. Peccato, se Andrea Maria chiude magari però solo un momento di numerosi impegni. Ma io non credo che voglia chiudere il canale. Sinceramente non credo proprio voglia chiudere il canale. Semplicemente appunto ha degli impegni lavorativi che ovviamente prendono la priorità e quindi non può stare appresso a YouTube. No, no, Vince, mai avuto degli iscritti stronzi. Certo che vedere il Cagliari così in alto è veramente fantastico. L'importante è che stia in alto alla 38esima giornata. Ho visto il gol di Nainggolan dalla curva sud, quindi la porta della spalla davanti a me. Dico solo che il pallone sembrava radiocomandato. Immagino, Nico. Immagino. Retrocesse, Spal, Lecce e Genoa, come le vedi? Ma sinceramente metterei qualcun altro al posto del Lecce. Perché secondo me il Lecce si salva. Questa Albi non la commento perché non voglio commentarla, sinceramente non li conosco di persona e non voglio prendere posizioni. Noi razzisti con i quattro mori sulla bandiera, assurdo. Vabbè, Carmen, ripeto, la gente può dire di noi quello che vuole. A me sinceramente poco importa. Facile, facile dare aria alla bocca tanto per. Puoi dire ai tuoi moderatori che non mi bloccano, perché alcuni moderatori mi cacciano senza dire niente, ma non t'hanno fatto niente i miei moderatori, quindi non c'è motivo che io gli dica qualcosa adesso, non c'è.
Tanto non so stupidi, se la gente si comporta bene loro non fanno niente. Ciao Angela, vado a portare il mio piccolo allenamento di calcio, a presto. Ciao Angela, alla prossima. Speriamo che si salvi il Lecce, così vado a vedere la partita del Cagliari. Ma secondo me il Lecce si salva. Secondo me sì. Il tiro del ninja era un bolide. Mamma mia. Secondo me la quota di retrocessione sarà molto alta. Stanno facendo molti punti tutte le piccole. Anche noi dobbiamo stare attenti. Stai tranquillo, Vincenzo. Stai tranquillo. Non ti preoccupare. Speriamo che si salvi il Lecce così si tengono Farias. Anche così bisogna ragionare. Anche così bisogna ragionare. Non è un ragionamento sbagliato. Dobbiamo stare attenti a non esaltarci troppo. Siamo ultimi in tiri in porta e pressoché primi in parati. Vuol dire che se ci dice un po' male potremmo rischiare. Quello è vero. Quello è vero. Io sti dati non ce li ho sotto mano, ma fido di quello che dici te, Max. Però quello è anche un sinonimo di cinicità, se tu va a vedere. Ciao Raimondo, ciao caro. Lecce di salvarsi così riscattano Farias. A me piace l'idea del 2-7-2 di Thiago Motta con portiere che gioca pure. Mi dirò, mi affascina. Secondo me, eseguita perfettamente, potrebbe funzionare bene, soprattutto per effetto sorpresa, anche se con un modulo così non si può sbagliare nada. Che poi, che è un 3-5-2, in realtà che è un 3-4-3. Che cazzo era? Al posto del Lecce, chi potrebbe retrocedere? Bella domanda. Non saprei. Non saprei. Non è importante come. Non è importante conta la palla dentro, non se fai 500 tiri. Quello è vero. Lì c'è anche il fenomeno da Banelli, esatto. Senza montarci la testa, partita dopo partita vedremo, esatto. Sto solo un altro poco e poi vado perché devo portare la mia cagnolina giù. Non ti preoccupare, Vince, tanto tra un po' vado pure io. No, no, proprio il 272. No, ma io sapevo che il 272 era visto cioè, non è proprio due difensori. Il 272 era visto di lato, non di fronte, ok? Da quello che sapevo io. Ciao Carmen, alla prossima. Secondo me il Parma può andare in B. No, non credo il Parma vada in B. Non peraltro, ma la Samp secondo me risale. Il Brescia non ce lo vedo retrocedere con Cilino presidente e Balotelli e Tonali. Secondo me la partita col Torino è la prova del 9. Sarà un esame importante la partita col Toro. Le gironesi che vadano in B a fare il derby del pesto. Ma De Sena ha rotto tutto un'altra volta. Le squadre grosse, vedi, Inter fanno giro palla, tu fai la partita, ti fanno due tiri e ti inculano e vincono. Contra la palla che entra e non i tiri. Quello è ovvio. Da quello che so io no, ma magari mi sbaglio. Io mi ricordo, l'avevo pure letto su qualche articolo, che in realtà il 2-7-2 è visto da lato a lato, cioè non è visto tipo come due difensori, sette centrocampisti e due attaccanti.
è visto tipo 2 esterni per fascia, quindi 2 a destra e 2 a sinistra, che se non mi sbaglio erano i, i difensori centrali, perché se non mi sbaglio era una difesa a 3, poi i 7 giocatori in mezzo, diciamo, e gli altri 2 al lato. Cioè, 2 difensori veri e propri, 7 centrocampisti e 2 attaccanti, capisci che anche in termini di spazio è qualcosa di un po' difficile. Sarà una bella lotta anche per la salvezza, quello sì. Come vede il nostro attacco verso i primi di dicembre, partite ravvicinate, Coppa Italia il 5, fuori a Sassuolo l'8. Abbiamo solo 2 attaccanti, pensate che faremo un attaccante, un turnover credo volessi dire. In Coppa Italia sicuramente ci sarà del turnover, quello è poco ma sicuro, e a Sassuolo giocheranno i titolari, sicuramente. Tanto ragazzi fumo questo e vado. Ciao Alessio! Sì, sì, 272 alla PlayStation, non NBA al 100%. Lo puoi fare in Africa quel modulo alla Play, non in Serie A dove fa tattica anche il magazziniere. Quello è vero. Io che ti comunico sempre i numeri, ti comunico che da consulente moderatore Castellaio hai la bellezza di 1570 iscritti, meno 30 ai 1600. Dai, non so che dire, io con i numeri non me ci trovo tanto. Cosa serve al Napoli per quest'anno? Io non lo posso sapere di certo, non conosco l'ambiente Napoli e quindi non posso mettere bocca per cose che non conosco. Ciao Alti, alla prossima. Eh sì, oggi vado un po' di fretta, che poi di fretta non è perché comunque un'ora e passa ci sono stato. Però non la voglio far durare tanto, capito? Per quello. Per me se siamo nelle prime 6-7 a gennaio bisogna prendere non uno ma bensì 2 attaccanti di cui uno già di discreto livello, l'altro magari giovane da far crescere. Perché no? Perché Marano non porta Galano in panchina? Galano gioca a Pescara. Despotov uomo assist dello Sturm Graz, 4 assist in 6 partite. Mica male. Peccato che il campionato austriaco è una merda, però ci sono napoletani ancora piangendo dopo il furto a San Paolo, non gli è andata giù. Niente, Alessandro fa quello che dovrei fare io. Vuoi venire a farle te le live, Ale? Grazie mille, Vince. Ma sei più youtuber te di me. Sei molto più youtuber tu di me. Ciao Dani, alla prossima. Tra l'altro, regà, sta botta la danno su Sky la partita, spero. Quella col Toro. Ma tranquillo, non ti preoccupare. Non ti preoccupare. Sei su una sedia da gaming.
Questa è una sedia dell'Ikea che ci avrà 10-15 anni. Tra l'altro con una maglia del Cagliari. È una sedia che sta crollando a pezzi, tra l'altro. Fa veramente schifo. Perde pezzi giorno dopo giorno. Io farei un pensierino su Olsen, comprarlo e vendere Cragno a 20-25 milioni permetterebbe al Cagliari di poter comprare altri giocatori. Non conviene, secondo me. Buona serata, scappo anch'io, alla prossima. E sempre Forza Cagliari. Obiettivo a Torino minimo di un pareggio, assolutamente. Non mi viene il nome dell'attaccante. Ah, Gaiano! Ok. Certo, Vince. Te pare che me lo chiedi? Bella quella, ma tutte le maglie del Cagliari sono belle. Tranne alcune, ma la maggior parte sono belle. No, anche perché Galano gioca, gioca al Pescara. Infatti non riuscivo a capire. Io vorrei seguire molto di più la primavera, vi giuro. Però la serie Liga te l'ha regalata Olsen. Mo che c'ha 13 anni sta sedia. 13 anni. C'ha 13 anni perché sta sedia mi è stata regalata quando mi regalarono il computer e c'avevo 10 anni. Quindi c'ha 13 anni sta sedia. Che cade a pezzi. Fa veramente schifo. Quando farai big money con YouTube ne prenderò una nuova. Su Sport Italia la puoi seguire, sono parecchio forti, sono terzi in classifica. Ma non... Io c'ho Sky, non c'è più Sport Italia. Da una parte meglio perché Criscidiello mi sta sul cazzo. Però mi pare che l'hanno tolto. Fammi vedere. Però sono abbastanza sicuro che non c'è più Sport Italia. Roma TV, Bike Channel, Rai Sport, Lazio Style. No, non c'è più. Quella serie ha quasi la mia età. Pensa poi, è quasi più vecchia di te sta serie. Canale 5057. Fammi vedere. Mi dà canale non disponibile. Più o meno sì, Vince. Più o meno sì. I soldi delle donazioni li conservi per robe del canale? Per forza. Per forza. Maran se non fosse per il rigore finissimo contro il Brescia, la partita anche con l'Inter dubbia, un autogol di Ceppedì e l'errore madornale di Pisa, tutti episodi, devo dire ci sa fare. Secondo me no. Secondo me no. Ma non segui mai. Non ce l'ho il digitale terrestre io. Io c'ho solo Sky qui. Sulla TV c'ho solo Sky. Anche in una pagina Facebook del Cagliari danno le dirette della primavera. Io la seguo lì. Allora mi sa mi tocca seguirle sulla pagina Facebook. Ciao Ince, alla prossima. Non mi piacerebbe neanche a me come mette la squadra in campo, però le partite le ha azzeccato. Le ha azzeccate. Quello non lo metto in dubbio, però manca ancora la mentalità. Ah, non ce l'hai? Come mai? La TV non ce l'ha. Perché pure la TV è vecchia. Fortunatamente comunque è HD.
Però è vecchia pure la TV e non c'ha il digitale integrato. C'ho solo Sky su sta TV. Che ti compri? Videocamera? Vorrei comprare tante cose. Purtroppo costano. Dovrei comprare tantissime cose. Vorrei comprare un computer come Cristo comanda. Vorrei comprare una scrivania nuova perché pure questa che ho fa cagare. Vorrei comprare una videocamera nuova, un microfono per registrare i video direttamente dal computer. Eh, una videocamera nuova per registrare video dal computer. Che cazzo ho detto? Una videocamera nuova, un microfono, ecco, per registrare i video dal computer quando devo fare qualcosa, una Play 4, una scheda d'acquisizione per registrare i gameplay, tante cose, tantissime, ma veramente tante. E non ce n'è una che costi poco, pensate un po'. Ecco, l'unica cosa che mi piacerebbe comprare che costa poco, ma che comunque non posso prendere, sono i libri sul calcio. Quelli vicino a te sono salvadanai? Cosa? Quelli? Quelli sono solo dei bicchieri tipo Oktoberfest. Dei boccali, ecco, non mi veniva la parola. No, so dei bicchieri. Magari fossero salvadanai. Magari. Sì, sì, assolutamente. Assolutamente. Un giorno ci fai un tour della tua casa. Non lo so. Vedremo. Mi piacerebbe vederla tutta. Non te perdi niente, eh. Te lo dico, Cristian, non ti perdi assolutamente niente. Ti saluto dal Belgio, grazie mille Raimondo. Cosa c'è con Andrea? Credo che Andrea abbia degli impegni semplicemente lavorativi e che non possa stare tanto dietro a YouTube ultimamente. Semplicemente questo. Ma secondo te Maran e Maranere, per avere un cognome così simile, come si sono conosciuti? Bella domanda. Bella domanda. Ma Cri c'ho delle situazioni che fanno cagare, cioè sta ridotta a pezzi pure sta casa. Tutto a pezzi, tutto a pezzi. Morto o limoncello? Ma cosa? Ah, Mirto, credo, o limoncello. Non saprei, non saprei. Nel dubbio Icnusa, perché ancora devo assaggiare tutti e due, sia il mirto che il limoncello. Regà, siamo arrivati quasi a un'ora e mezza di live. Io penso che vi saluto anche perché sono le 6 meno 20. Quasi quasi mi butto a fare una partitella alla play. Vedo se riesco a beccare qualcuno. Vado a rompere un culo un po' con il Cagliari. A Roma ce ne sono negozi di cinesi. A voglia a te. È pieno. È pieno. Cri, non me vate farle troppe lunghe mo le live. Quella è stata un'eccezione. Facci vedere le partite. Non posso, regà, come faccio vedere? Tra l'altro hanno fatto vedere adesso Giulini su Sky TG24. Aridai e Sky TG24. Sky Sport 24. Come ve le faccio vedere? Cioè, tra l'altro, c'ho pure la play mezza rotta che ogni volta che mi si accende mi si spegne subito. Cioè, regà,
Come faccio a farvi vedere le partite? Non si vede una minchia. Non... Questo è quello che vedresti. Non si riesce a vedere assolutamente niente. È un po' improbabile, capisci? Sì, Albi, quello sì. Dai ragazzi, vi saluto che tanto l'ora e mezza ormai l'abbiamo toccata. Grazie mille, Christian. Grazie mille. Vorrei poterle far durare 19 ore. Vorrei poter averci il tempo. Avvicini la TV. La TV più di così non può andare avanti. È quello il fatto. Più di così la TV non va avanti. A me basta anche quella visuale, ma fa cagare. Un giorno ci penserò se farlo o meno, ma non ne vale la pena, secondo me. Fa veramente cagare, non si vede. Regà, è inutile dire va bene così, non si vede. Non si vede. Non la posso la TV più di così non la posso spostare. E il computer più di così non lo posso spostare. Quindi proviamo. Aspettate un attimo. Vediamo un po'. Tanto mo si spegne, eh. Guardate, si spegne da sola. Ogni volta fa così. Non lo so perché. Devo staccare e riattaccare l'alimentazione. Aspettate, eh. Non lo so perché mi fa così. Vediamo un po' se si riesce a fare qualcosa. Però non... Cioè, raga, voi che cazzo vedete così? Non vedete un cazzo. Poi nemmeno vi posso dare più di tanto retta. Va benissimo. So dite voi. Io vedo benissimo. C'hai gli occhi di falco. C'hai proprio gli occhi di falco. Sì, però raga, a sto punto no, è più meglio di cioè più meglio non si dice. Meglio di così non si può, te lo posso assicurare. Comunque, raga, alle brutte, cioè comunque mi posso fare solo una partita, più di quello non posso fare. Premiamo start. Così vi faccio vedere pure una partitella col Cagliari, se si vede. Si vede sì, ma si vede di merda, è quello il fatto. Si vede di merda. Che poi tra l'altro, regà, vi dico pure sta cosa, io ho sto joystick, no? Praticamente se io premo troppo forte sulla parte sinistra, incomincia a svalvolare e fa tutte cose da solo. Non so perché. Tempi di caricamento comunque rapidi, eh. Istantaneo, oserei dire.
Gliel'ha fatta. Gliel'ha fatta in parolone. Regà, voi dite che si vede benissimo, secondo me mi è stata più un po' più per culo, eh. Vediamo un po', dai. Consideratelo un regalo, eh. Gioca contro la Roma. No, ma io gioco online. Io gioco online, quindi non so chi becco. Per esempio, proviamo a cercare adesso una partita. Vediamo se riesco a trovare qualcuno. E di che? Oh, avversario trovato. Fanno a vedere di che nazionalità è, che io ho sta cosa da andare sempre a vedere di che nazionalità so i giocatori contro cui vado a giocare. Celio Juniori si chiama. È spagnolo. Vedremo che squadra usa. Vediamo un po'. Bianco-rossa. Che cazzo è? L'Ajax. Cagliari Ajax, ragazzi. Vediamo un po'. Mamma mia. Tanto vedete, gioco con un 4-3-3 io. Vi ho detto che io sono molto Zeman style. Lui gioca con... Che è quella nella difesa a 3 o a 4? Mi sa che a 3. No, 4-3 come il mio, però più offensivo. Vediamo un po'. Vediamo un po' cosa riusciamo a fare. Mamma mia. Lagga? È un pochetto lagga. Uh. Ah. Albin. Ah, cazzo, mi ha levato il pallone. Varane. Come cazzo le chiami? Vai Mobito, appoggia, bravissimo Mobito. Vai capitano. Vai Albin, bello il filtrancione. Cazzo, non l'ha tenuta. Non l'ha tenuta. Sono un po' handicappato a giocare così perché io di solito gioco più vicino al televisore e quindi sono abituato, ecco, in una maniera diversa. Ah, cazzo, m'ha tagliato, fanculo. Ah. Prove generali per l'anno prossimo, se spera. Oh! Mortacci tua. Io stavo a leggere, te mi batti al calcio d'angolo. Bravo Burkic. Giocala subito. Niente. No, oh. Ok, fuori gioco. Raga, sono un po' handicappato. Sono un po' handicappated. Non è andata a buon fine. Tra l'altro non faccio la telecronaca perché essendo cresciuto con YouTube vecchio stampo, per chi non lo sapesse, per i giovincelli, prima i gameplay non erano live, erano registrati e la gente parlava sopra i gameplay, discuteva di qualsiasi cosa e stessa cosa voglio fare io, perché sono cresciuto così e sinceramente lo trovo anche più carino. Mamma mia. Ah, Conti, capitano mio, come è appoggiato? Bravo Pisaneddu. Vai Diego, che c'ha il peperoncino al culo. Però, che cazzo. Però c'è zero di fisico, c'hai. Zero di fisico, c'hai. Se ho capito, questo è più veloce di Farias, ma in quale mondo precisamente?
Fuori gioco. Io però preferisco FIFA 95 per Mega Drive. A me il mio preferito è FIFA 99. Ma solo perché c'era qua canzone bellissima, che non mi ricordo come si chiama. Bella palla per Ekdal, che giustamente se la fa inculare prima di subito. Bravo Mobito. Vai Diego, allargati. Vai Diego, allargati. Cross in mezzo. Ah, cazzo. Usbauer. Che saracca che ha tirato. Che saracca che ha tirato. Mobito. Niente. Presa. Ah, qua manculato. Qua manculato. Niente, mai che fanno un passaggio come glielo dico io di fallo, perché poi pare brutto. Vai in poco. Ah, che cazzo. Non gli devo però correre troppo appresso perché poi spreco l'energia. Appoggia dietro bene. Meno male, si è buttata fuori. Non mi ricordo come si chiama la canzone. Non vedo l'ora che porti video live su PS4 con FIFA. Cioè, su FIFA carriera col Cagliari. Non vedo l'ora pure io. A chi lo dici? Ah, vai Farias. Bravo Diego. Bravo Diego, cross e mezzo. Saude testa non è che può fare tanto. Giocavamo contro la Roma. Pure. Ah, ho sbagliato, ho sbagliato. No, che cazzo fai, Diachite? No. No. Mamma mia, che culo ha preso il palo. Che culo ha preso. Quello sarebbe fallo a casa mia, però evidentemente qua no. Madò, che culo ha preso un palo atroce a portiere battuto. Vai Diego, parti in velocità. Vai Diego, parti in velocità. Fermato, però c'è Ekdal. Vai Pattolino. Niente. Oh, è fallo. Gliel'ha fatta. Punizione dai 35 metri. Non segnerò mai. Ma questa TV che è in cucina o quella di cameretta tua? Questa è quella del salone, perché io ho la play in salone. Ci è andato vicino. Ah, niente. È fallo per lui. Oh, mamma mia. Vai. Diego, pallonetto. È uscita una cagata. Ha fatto uscire il portiere. Devo caricarlo di più il pallonetto. Ho capito, ma questo mi incula palla con una facilità disarmante. Mamma mia. Un poco. Cazzo, mi ha parato. Me l'ha parato. Ma raga, voi siete sicuri che ci vedete? Fareste scarso pure lì. Oh, ci ha provato di rovesciata di Achite, ma... Vai, appoggia dietro, Rossettini. Quello sarebbe fallo, pure cartellino, però il cartellino l'abbiamo lasciati a casa, vero?
stanno meglio sul comodino. Mamma mia, Burkic trova Sau? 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 E il pattolino fa gol. E il pattolino fa gol. 1-0. Mamma mia, piattone. Sculato, un po' sculato, però pur sempre gol. E siamo 1-0. Non mi dica che mi dà il giallo. Ma vaffanculo. Quanti gialli doveva beccare lui, manco Cristo, lo sa? A me un fallo tattico il giallo me dà, ma vatta a piander culo. Ecco, parte il contropiede e giustamente fa finire il primo tempo. 1-0, dai, stiamo a vincere. Stiamo vincendo. Adesso hanno anche la scusa degli infortuni. Oh, Matti, ciao bello. Indegno di cosa? Oh, grande capitano. Grandissimo. Tra l'altro questo ha cominciato a rosicare perché mi sta a cioè mi sta a fargli a manetta. Cross in mezzo di Pattolino che non trova nessuno. Ekdal tira a giro e gol di Farias. Gol di Farias. Chiudi il canale. Addirittura. A proposito, davvero, ma te ci vai allo stadio domenica? Questo sta decisamente rosicando perché sta facendo falli a manetta. E ha perso pure il pallone. Prova a fermare Farias, ma Farias è più veloce della luce. Però viene comunque fermato. Vabbè, ne fai falli a manetta? Io devo per culo il portiere. Vediamo un po'. Faccio il catenaccio, vogliamo vedere? Vuoi fare lo stronzo? Ha beccato uno che è più stronzo di te. Mamma mia, un po', che azione che ha fatto, me l'ha levato all'ultimo. Me l'ha levato all'ultimo, aveva fatto un'azione assurda. Fuori gioco, amico. Raga, ma voi state a guardare veramente la partita? Cioè, veramente state a guardare quello che cazzo sto a fare io? Attenzione, ancora Burkic per Sau. Sau. 3-0. Mi vado pure a far muto. Muto devi stare, muto. 3-0. No, ma è Mattia, stava a scherzare. Stava scherzando. Tanto 3-0. Madonna mia, che palle, ha messo il possesso palla, ha messo. Ma ha rallentato tutto, ma ha rallentato. Che coglioni, odio il possesso palla. Un po' larga. Complimenti alla primavera dell'Atalanta.
No, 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 no. Grande Burkic. Mamma mia Farias come si è liberato. Mamma mia Farias come l'ha tenuta. Mamma mia Farias. Un po' di testa non ci arriva. E dal tiro da fuori, deviato, niente. Ah, non gli ho fatto levargli il pallone. Ti avevo capito, però non l'ho prestato bene. Mamma mia, questo ha fatto il fallo sul suo. Ha fatto il fallo sul suo. No, però... Regà, Farias è veloce, ok, però non sa tenere un pallone. Vai capitano, guarda il capitano come ha visto un Poku. Un Poku. Ah, gli ho bucato le mani a Silesen. Mortacci sua. Questo quel Gazzi stanno avanti. Io ho dovuto far fallo. Mamma mia, ha sbagliato la punizione. Posso ripartire con Diego. Vai Diego. Niente. Avevo vinto rimpallo però. Attenzione, un Poku per Farias. Troppo lunga, ci arriva? E ci arriva Diego. Ci arriva Diego. 4-0. Uè, Fabri. C'è bello. 4-0 di Farias. Cioè, questo veramente si è messo a far catenaccio sul 4-0? Molto deprimente la cosa. Cioè, si è messo pure il possesso palla. Che mi ha rallentato tutto, mi ha rallentato, vaffanculo. Anche il quinto, e mo se ci riesco lo faccio. Vediamo. Vediamo di poter fare il quinto. Un poco, ecco, tutto libero. Pallonetto il quinto. No. Ho provato a far pallonetto. Sau. Crossa in mezzo. È troppo attaccato al portiere. Dai, dai, ci abbiamo ancora 5 minuti per poter fare il quinto. 5 minuti e più recupero. 5 minuti ovviamente del gioco, non veri. Cioè, seriamente questo mo si mette a fammelina sul 4-0. Ma fallo di cosa precisamente, scusa, eh? Guarda che culo. Dai, dai, famogli il quinto. Famogli il quinto. Dai. Mi sa non gliela faccio a fallo il quinto. O forse sì. Mamma mia, un poco. Un poco. No, cazzo. Rigore. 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 Vabbè, allora il gol del 5-0 io faccio batte a Burkic. Vediamo un po'. E il 5-0 è stato. Io faccio pure muto, muto. Manita 5-0.
Non si muove più, regà. Dai, che lo so che l'hai premuto X. Ecco, finita la partita. Finita la partita. Vabbè, queste animazioni le possiamo anche saltare. Ci siamo salvati. A me provato a fare un contropiede al portiere tipo scarta tutti e segna, io mi diverto sempre a fare. No, a me piace fare le azioni corali. Cerco di coinvolgere più o meno tutti. Tanto, regale, l'ho massacrato. 13 tiri a 3. Lui ha fatto un tiro in porta. Vittoria bestiale, meritata. Meritata proprio. 5-0 e se ne va a casa. Dai, regà, ho regalato sta partitella, mo però vado veramente. Tra l'altro mi dispiace, mi sarebbe piaciuto farla vedere come Cristo comanda, però niente. Vabbè, regà, vi ringrazio per essere stati qui ormai quasi 2 ore. E niente, regà, se becchiamo in un prossimo video, dai. Belli, regà.